La barca, il mare e le albe La barca, il mare e il motore Guarda il motore come sta andando Anche io faccio il motore Adesso stai facendo l'omino che guida Chi sa dove stiamo andando? A Volano Bravi Mi sa che lì si stava accordando quella bocca Grazie a tutti Grazie a tutti